in questo video ti faccio vedere un fraseggio in stile rock questo fraseggio è costruito sulla scala pentatonica di sol minore che è questa per essere più precisi però il fraseggio è costruito sulla scala blues di sol cioè praticamente aggiungo una nota perché infatti quella che ti ho fatto appena vedere che questa è la scala di sol minore pentatonica la scala di sol blues è praticamente identica dove però guarda viene aggiunto una nota che è questa che è il do diesis infatti tra il do e il re viene aggiunto questa che è appunto la blue note anche qui blue note quindi in pratica per essere più precisi il fraseggio è su sol minore con la nota di do diesis quindi possiamo considerare la scala come scala di sol blues l'accordo su cui viene applicata questa scala è un accordo di sol minore 7 questo è un fraseggio rock e diciamo così in stile ritchie blackmore possiamo definirlo così insomma mi sono ispirato un po lui per fare questo tipo di fraseggio questo fraseggio lo puoi memorizzare e secondo me lo puoi utilizzare tranquillamente all'interno di un tuo solo in stile rock o dove vuoi tu quindi ti faccio sentire il fraseggio e la spiegazione nota per nota andiamo a vedere allora qui inizia con dei legati questa frase sulla prima corda abbiamo tasto 15 18 e 15 poi 18 sulla seconda corda quindi la prima corda però il questa parte qua iniziale quindi 15 18 15 sono legate quindi una pletrata sul 15 15 poi hammer pull e poi pletrata sul 18 sulla seconda corda quindi la prima parte della frase quindi 15 18 15 sulla prima 18 sulla seconda 15 18 15 sulla prima 18 sulla seconda 15 sulla prima e 18 sulla seconda con un bending di un tono ancora questa prima parte di un tono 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 di dalla prima corda tasto 15, seconda corda 18-15, terza corda 18-17-15, quarta corda tasto 17 e terza corda tasto 15. Quindi di nuovo questa parte. Poi la parte finale quarta corda tasto 17-15, quinta corda 17-16-15 e sesta corda 18. Quindi la parte finale tutta la frase lentissima. Ancora un'altra volta lenta. Ancora un'altra volta lenta.